Le opere dell'artista afroamericana Cara Walker sono forti, potenti. Si ispirano agli stereotipi con cui venivano rappresentati gli afroamericani nell'arte occidentale. Le sue silhouette, fatte di cartone nero su sfondo bianco, raccontano con humor ambiguo temi della società contemporanea. Questioni razziali, espressioni della dolorosa realtà dell'America del Sud prima della guerra di secessione, che ancora oggi sembrano ripresentarsi. La sua è una forza narrativa monocronatica, ma lascia un segno indelebile.